Io ho sempre voluto cantare. Mi ricordo che da bambino mio padre si incazzava ed io cantavo ancora di più. Mi picchiava ed io cantavo ancora di più. Me li ricordo i microfoni a giraffe? Mino, Walter Chiari, Alberto Lupo. Alberto si schiettava di risate con me. Mi ricordo tutti i teatri dove mi sono esibito, tutte le canzoni che ho cantato, le dediche sui dischi, gli autografi, le tournée, i ristoranti, le risate, le lacrime degli spettatori. Io sono nato a Vico Speranzeno. Mi ricordo Napoli durante la guerra. Avevo solo 8 anni. Mi ricordo il rifugio a Piazzetta Costei. E poi mi ricordo che avevo 6 smoking, 150 camicie e 90 paia di scarpe. Mi ricordo quando mi hanno messo le manette per la prima volta. Tutte le lacrime che ho pianto. Ma come piangevo quando mi trasferivano da un carcere all'altro. Quando le guardie carcerarie mi facevano l'ispezione anale. Mi ricordo tutti i compagni di cella. E poi mi ricordo tutte le volte che avevo la voce bassa e avevo paura di salire sopra il palcoscenico. Mi ricordo i fiori dentro i camerini, le donne fuori ai camerini. Dicevano che volevano conoscermi, che mi trovavano interessante, ma poi si finiva sempre a letto. Dicevano che ero bello, ma io non mi sono mai sentito bello. Io mi sentivo potente e non me ne è fregato mai un cazzo di nessuno. Io mi ricordo tutto. È una stronzata che la cocaina ti scassa la memoria. Sono 30 anni che la tiro e non mi sono mai dimenticato niente. Io mi ricordo tutta la cocaina che mi sono tirato. Del resto, tutti l'hanno tirato in questi anni di merda. Chi è che non l'ha fatto? Soltanto i poveri non hanno pippato e non sanno quello che si sono persi. Mi ricordo quando cantai a New York e Frank Sinatra dovette venirlo a sentire a sto fenomeno Tony. Mi ricordo mia madre, quando era giovane. Che vi devo dire? Comunque per me rimane la donna più bella che abbia conosciuto nella mia vita. E poi mi ricordo di un amico, Andoni Pisapia. Era un grande calciatore. Voleva fare l'allenatore e non gliel'hanno fatto fare. E si è suicidato. Ma io non mi suiciderò mai. E che è un'altra cosa che mi ricordo io. Io ho sempre amato la libertà. E voi non sapete manco che cazzo significa. Io ho sempre amato la libertà. Io sono un uomo libero. Giretto ma vuoto, dentro
stanotte scura non tengo più a nessuno.